Se l'opera di Dante è una commedia divina perché tratta del viaggio ultraterreno nell'aldilà e quindi tenta anche di indagare che cosa aspetti l'uomo dopo la morte, l'opera di Boccaccio, il Decameron, è invece una commedia totalmente, interamente umana perché non si occupa del trascendentale. È chiaro, di fede se ne parla, lo abbiamo già visto più volte, è un elemento importantissimo della vita quotidiana. L'uomo medievale riflette sulla sua vita futura, si preoccupa della fede e crede ciecamente in Dio e non si pone il problema. Infatti il Decameron non condanna la fede cattolica, non condanna cioè la religione, le verità teologiche, semplicemente non si occupa delle verità bibliche, non si occupa cioè di teologia, ma tenta di indagare invece l'animo umano. Ciò che interessa a Boccaccio è la natura umana, quindi sondare il comportamento umano, comprendere quali siano le dinamiche che spingano l'uomo ad agire per il bene o per il male. E nel grande caos, nel grande cosmo, quindi variegato e labirintico del mondo, ecco, la parola trova un peso centrale, un posto di rilievo. La parola può salvare una vita umana. Ebbene sì, oggi parliamo dell'etica della parola all'interno del Decameron, un argomento veramente complesso. Cercheremo di comprendere quale sia il ruolo che Boccaccio attribuisce alla parola ed è fondamentale perché, ripeto, l'idea cardine alla base di tutta l'opera è proprio questa: raccontare può salvare una vita umana. Pensiamo a questa fase di lockdown in cui siamo stati rinchiusi in casa per mesi e mesi. L'unico modo per continuare a dialogare era attraverso uno schermo, attraverso il computer, soprattutto per noi che siamo a scuola. All'epoca di Boccaccio, durante il lockdown medievale, perché di fatto c'è stato anche nel Medioevo, nel 1348 a causa della peste, tutti sono costretti a fuggire o a rifugiarsi in casa, quindi c'è chi si chiude in casa, viene murato vivo, chi scappa. Ovviamente i nobili, quelli più fortunati, cosa fanno? Fuggono in campagna ed è quello che accade anche alla nostra brigata. Le 7 ragazze e i 3 ragazzi, che sono tutti molto giovani, lo dice Boccaccio, sono tra i 18 e i 28 anni, sono molto giovani, devono fuggire in campagna, e questo per evitare la peste, quindi per evitare il contagio. Anche per loro è arrivato dunque il lockdown e per farlo fuggono nella loro villa di campagna, si rinchiudono insomma in campagna insieme ai servi. Però c'è un problema, perché oltre alla morte fisica bisogna scappare anche a un altro tipo di morte, perché sono 2 le morti all'interno del Decameron da cui l'uomo tenta di fuggire, a cui l'uomo tenta di sottrarsi: la morte fisica dovuta alla peste, ma soprattutto anche alla noia. Pensiamo anche a noi, in tutti questi mesi di lockdown è stato difficile rimanere chiusi in casa, si rischia anche di impazzire, e la stessa cosa capita anche alla nostra brigata. Bisogna cercare in qualche modo di passare il tempo e per farlo si decide quindi di raccontare una storia a turno. Ogni giorno viene eletto un re o una regina e a turno tutti e 10 disposti in cerchio, quindi notiamo già tutte le simbologie dell'armonia e della perfezione di questo ordine perduto che bisogna ricreare, bisogna ricostruire un ordine dei punti fermi dalle macerie della peste, quindi dell'epidemia, dal morbo. Quindi iniziano a raccontare una storia, quindi raccontare salva in questo caso dalla peste ma soprattutto dalla noia. Quindi vengono raccontate principalmente per svago. Poi è chiaro, c'è anche un intento morale, perché tutte le storie educano, perché noi abbiamo bisogno di storie, perché guardiamo i film, perché abbiamo questa necessità innata sia di trascorrere delle ore piacevoli, ma soprattutto di imparare dagli altri, perché l'uomo, come dice Leopardi e come dicono anche molti autori latini, nasce senza saper fare nulla. Anche Lucrezio lo diceva:
l'uomo è costretto ad imparare tutto dagli altri. Ecco, attraverso le storie noi impariamo anche grazie alle esperienze degli altri, quindi la storia ci arricchisce in qualche modo e ci fa maturare. Ecco, questi giovani devono necessariamente quindi salvarsi. Questa idea però non è nuova nel Decameron, nel senso che arriva nel Medioevo, insomma nel 300 a Boccaccio, già dalla tradizione araba, quindi viene dal mondo arabo, soprattutto dal Medio Oriente e anche dall'Oriente. Perché? Perché questa idea di una storia che salva viene da un libro che per molti è sconosciuto, cioè viene dalle Mille e una notte di un autore anonimo. C'è chi invece pensa che gli autori siano molti, quindi sia una sorta di raccoglitore in sostanza di queste storie, un insieme di fiabe, di novelle. Diciamo che in realtà sarebbero più fiabe, perché già la prima inizia con c'era tanto tempo fa in un mondo lontano, quindi è ancora un mondo legato alla fiaba, perché la novella vera e propria poi viene introdotta da Boccaccio, anche se molte di queste storie effettivamente sono anche assimilabili alle novelle. Insomma, è un insieme di racconti su cui torneremo perché meritano, sono veramente belle. Ecco, e in quest'opera di uno o più anonimi, ecco, c'è una cornice molto importante, la stessa cornice che poi troviamo anche nel Decameron, appunto, in cui Sherazad, la protagonista, questa giovane molto bella, sposa di un sovrano orientale, è costretta a subire la pena capitale. Perché? Perché il marito, quindi questo grande uomo potente, questo sovrano, è convinto che tutte le donne siano infedeli, siano traditrici, perché la prima moglie l'aveva tradito. Pertanto, ogni volta che prende una nuova moglie, dopo essere giaciuto con lei per una sola notte, alla mattina la fa decapitare, le taglia la testa. Sherazad, per non subire questa sorte così atroce e ingiusta, nella notte di nozze racconta una storia, ma astutamente non la termina e promette di terminarla la notte seguente. E notte dopo notte, quindi fino a superare un certo numero che potenzialmente potrebbe essere anche infinito, le viene risparmiata la vita. Dopo così tante storie, appunto, passano più di 1000 una notte, come si suol dire, quindi diventa anche una formula così celebre, no? Metaforica. Sherazad viene salvata, quindi le viene risparmiata la vita e il marito la perdona, anche se lei non aveva fatto assolutamente niente. Lei era figlia del Gran Visir, non aveva alcuna colpa, però tant'è, raccontarla salvata ha scampato la morte. Ecco, la stessa idea, la stessa cosa succede dunque alla brigata boccacciana, perché queste 7 fanciulle, questi 3 giovani, notare che le donne sono in maggioranza, perché sappiamo bene che il Decameron è rivolto a un nuovo pubblico ed è rivolto soprattutto alle donne, quindi ha un occhio di riguardo per questo pubblico femminile. Perché? Perché il Decameron deve dare conforto proprio alle donne, quindi la parola ha anche un'altra funzione, non salva solo dalla morte e dalla noia, ma salva anche dal dolore, il dolore inflitto dalle pene d'amore, cioè tutte coloro che soffrono a causa di un amore finito male, quindi di un amore infranto, ecco, possono trovare ristoro tra le pagine del Decameron. Quindi come Boccaccio ha sofferto per amore, così lui adesso vuole confortare le altre. Quindi attenzione, perché la parola ha un enorme potere, il potere di lenire l'animo, quindi di lenire lo spirito o di ferirlo mortalmente. Si può anche indurre al suicidio attraverso le parole, quindi hanno un peso importantissimo, bisogna stare attenti. Come dice anche nella cornice, quindi all'interno della prima giornata, prima di incontrare la brigata, lo dice lo stesso autore, cosa succede? Che questo libro, quindi il Decameron, è un galeotto, dice, comincia il libro del Decameron cognominato Principe Galeotto. E chi era questo Galeò?
Galeotto era proprio la persona che aveva fatto incontrare in segreto Ginevra, la regina Ginevra, la moglie di Re Artù, con Lancillotto, con questo cavaliere della tavola rotonda di cui Ginevra era innamorata. Quindi nel segreto si incontrano e si possono unire, quindi, e poter così soddisfare il loro amore e piacere reciproco. Vedete, quindi Galeotto, questo personaggio che ha unito i due amanti, ed è la stessa scena che troviamo nella Divina Commedia, quando parlando di Paolo e Francesca, Dante dice: Galeotto fu il libro e chi lo scrisse, quel giorno più non vi leggemmo avante, non ci abbiamo più letto da quel giorno, proprio perché il marito di lei poi li ha uccisi tutti e due, li ha uccisi entrambi. Ecco, è la stessa cosa, lì è un libro d'unire. Qui anche è proprio il Decameron, questo libro che fa da tramite, da mediatore tra l'autore e il suo pubblico. Quindi la parola contenuta nel Decameron è per portare conforto, per svagare, quindi per distogliere la mente dalla noia e soprattutto dal terrore della morte. E quanti di noi in questo lockdown hanno passato il tempo anche attraverso le storie, attraverso la lettura dei libri, attraverso la visione di qualche bel film o documentario, proprio anche per non pensare, perché ecco un'altra caratteristica umana: distogliere la mente. L'uomo non riesce ad accettare la morte, è una cosa che va contro natura, non la vuole accettare perché è l'impulso naturale dell'uomo, l'istinto di sopravvivenza è proprio quello che lo porta invece verso la vita, che lo spinge a vivere e non a morire, e quindi non ci vuole neanche pensare. Ma è anche una parola, quindi si parla di vera e propria etica della parola, perché è una parola appunto che educa, che offre un insegnamento per poter progredire, ed è soprattutto una parola che tenta di ricostruire un ordine. In questa situazione di grande confusione, perché un'epidemia, un morbo genera terrore e confusione, un periodo in cui molti legami affettivi si sono interrotti, il padre, dice no, proprio Boccaccio, non guardava più in faccia il figlio il padre, i genitori i figli, i fratelli le proprie sorelle e così via. Ognuno pensava solo per se stesso e ognuno tentava di scappare, insomma di mettersi in salvo. Ecco, in questo clima di così grande caos, in questo magma veramente caotico della realtà, l'autore si fa simile a Dio, perché soltanto attraverso la parola tenta di ristabilire un'armonia, un ordine. Quando le regole sociali vengono sovvertite e la giustizia non riesce più a fare il suo corso, pensiamo anche ai Promessi Sposi, quando Renzo è a Milano, anche in quel periodo, quando arriva la peste a Milano, la giustizia non riesce più ad essere garantita e non riesce più a garantire i diritti dei cittadini o dei sudditi. Qua è la stessa cosa, l'autore si fa Dio, perché soltanto all'interno di un libro, di un'opera artistica, quindi di un'opera letteraria, che l'autore può avere almeno l'illusione di ricreare un ordine, perché l'uomo, nonostante la monotonia, la ripetitività, però ha comunque bisogno di punti fermi, di capisaldi, di ancore di salvezza, quindi ha bisogno di punti di riferimento, non dimentichiamolo. E poi c'è chi dice che la letteratura non serve a niente. Serve moltissimo, ci fa riflettere. I messaggi che ci mandano i nostri grandi antenati, i nostri grandi autori, sono attualissimi. Anche nel Decameron ci viene ricordato, e mai come oggi noi lo possiamo capire, visto che viviamo in un altro ennesimo lockdown, che la parola ha potere salvifico, ci può salvare dalla noia, dalla morte, da qualsiasi cosa, e soprattutto ha il potere di ristabilire un ordine, quell'ordine perduto. Infatti la brigata che cosa fa? Attraverso il racconto di queste storie cerca di ripristinare l'ordine perduto, quindi di ricostruire una società. Cosa ci sta dicendo Boccaccio? Che è la letteratura, è l'arte, è in generale proprio l'amore che noi abbiamo per la poesia, per le arti, che ci possono salvare. Stiamo perdendo la nostra umanità. Pensiamoci, un uomo sempre più moderno, legato alla scienza, alla tecnologia, ed è giusto
che queste cose ci siano perché hanno migliorato la nostra vita, però bisogna stare attenti a non correre il rischio di diventare a nostra volta dei robot. Non dobbiamo diventare lobotomizzati anche noi, non dobbiamo smarrire la nostra umanità, dobbiamo restare fermi nelle nostre convinzioni, soprattutto non dobbiamo perdere i valori, quello che ci rende diversi da una macchina, altrimenti corriamo veramente il rischio di cadere nel baratro. Pertanto la parola ci salva anche proprio dalla disumanizzazione. Non dobbiamo cioè correre questo rischio, dobbiamo restare umani. Quante volte lo vediamo, no? Anche lo sentiamo al telegiornale, persone che uccidono altri esseri umani per delle fesserie. Bisogna veramente stare attenti. La letteratura, l'arte ci salvano, ci educano, però dobbiamo dirlo ai giovani, dobbiamo far capire l'importanza di queste opere, caspita, altrimenti non serve a niente, diventa solo un ripetere come un pappagallo e non serve a niente. Bisogna capirle le cose, bisogna imparare, bisogna avere amore per il sapere, ma per noi stessi, per nutrire lo spirito, perché l'arte nutre lo spirito, la tecnica, la scienza ci migliora la vita, ma noi non viviamo di scienza e di tecnologia, non viviamo per il cellulare ci deve aiutare, ma quello che ci tiene in vita sono le arti, è la filosofia, è la storia, è la letteratura, è l'amore che ci tiene vivi, non l'economia, non la giurisprudenza. Quindi la parola ha un valore etico fondamentale perché ci fa rendere e ci mantiene umani, quindi ci impedisce di diventare delle macchine. In un mondo in cui i giovani sono persi, sono proprio lasciati in balia di loro stessi, vediamo invece che Boccaccio ci ricorda una cosa importante: abbiamo bisogno di punti di riferimento chiave, ci devono essere dei fari in mezzo alla tempesta, bisogna ricostruire l'ordine senza però cadere nella noia e nella ripetitività, e questo mi sembra chiaro. E poi ci sono tantissimi esempi. Ovviamente la parola può trarci d'impaccio, quindi può farci evitare una punizione. Pensiamo a Chicchibio Cuoco, che per evitare la punizione del padrone se ne esce con una battuta che lo fa anche ridere e divertire, andatela a vedere, ma poi la tratteremo in un'altra occasione. Melchisedec, di cui abbiamo già parlato, che per evitare una punizione o comunque di essere in qualche modo perseguito dal sultano, non risponde a quale sia la vera fede tra le tre monoteistiche, cioè tra cristianesimo, ebraismo e islam, non lo dice, risponde che soltanto Dio, cioè il Padre, conosce la risposta e quindi accetta tutte le forme di fede. Perché? Perché la cosa importante è che l'uomo continui ad adorare Dio, quindi guarda il cuore, non guarda insomma la forma, ma il contenuto, guarda il cuore, quindi le intenzioni del cuore. Oppure la parola serve per rimettere ciascuno al proprio posto. Pensiamo per esempio a Guido Cavalcanti, il quale fa capire attraverso una battuta che il suo avversario era in errore, quindi serve anche per smascherare la menzogna naturalmente. E poi c'è il giocoliere della parola, frate Cipolla, il quale in chiesa riesce ad evitare una figuraccia uscendosene con un racconto straordinario, quindi la parola diventa anche uno strumento per creare nuovi mondi, dei mondi immaginari che però possono aiutarci veramente in momenti di grande bisogno. Ed è la stessa cosa poi che fa anche Boccaccio. Grazie alla parola crea questo mondo parallelo in cui noi ci possiamo immergere per poi uscirne arricchiti e sicuramente trasformati, ed è la natura stessa del viaggio. Quando partiamo vediamo le cose in un certo modo, quando torniamo guardiamo la realtà da una prospettiva diversa. Quindi, come diceva il grande Kant, di tutto dipende da quale paio di occhiali io utilizzi per guardare il mondo, quindi devo cambiare paio di occhiali per comprendere anche l'altro. Quindi attenzione, dobbiamo sì essere ben aperti nei confronti degli altri, soprattutto in una società così moderna e globale ormai, una società dinamica, interconnessa, ma senza smarrire la propria identità. Non dobbiamo cancellare la nostra per fare spazio a quella degli altri. Occorre il rispetto reciproco, quindi accogliere non significa cancellare, attenzione. Quindi un'altra grande lezione che viene sempre dal nostro Boccaccio, quindi dai nostri padri, che
sono molto più saggi e molto più esperti di noi. E nel grande poi labirinto del mondo, naturalmente la parola può essere usata anche per mistificare la realtà, quindi per deformarla, per renderla come noi vorremmo e quindi per modificarla agli occhi degli altri, quindi per ingannare, quindi un uso anche improprio della parola. Bisogna stare attenti perché ha un potere enorme. Pensiamo a Ser Cepparello da Prato, che poi diventerà San Ciappelletto. Anche di questo abbiamo già parlato in un'altra lezione. Colui che riesce ad ingannare il suo confessore e a fargli credere di essere un santo. E in realtà santo non era assolutamente, anzi era uno dei più grandi peccatori della storia letteraria, si intende. Pertanto la lingua per Boccaccio è fondamentale, attenzione, quindi la proprietà di linguaggio, l'uso sapiente della parola è davvero fondamentale, diventa una competenza irrinunciabile, un'abilità fondamentale anche per noi al giorno d'oggi. Padroneggiare la lingua è davvero qualcosa che ci può salvare la vita, che ci può far uscire da determinate situazioni e che può aiutarci quindi a superare le avversità, ed è una cosa che poi vediamo in tutte le storie, anche dal punto di vista sintattico e stilistico. Quindi l'ordine all'interno di questo caos è ripristinato grazie a un sapiente uso delle subordinate, quindi dei periodi che sono costruiti in maniera armonica. Tutto è armonia nel Decameron. Pensiamo alle 7 ragazze e ai 3 giovani. Il 7 è un numero simbolico magico, il 3 anche, perché il 3 allude alla Trinità, quindi alla perfezione. Sono 10 giornate e 10 novelle per ogni giorno, quindi ogni giorno 10 racconti. Il 10 è il numero della perfezione, rappresenta l'armonia cosmica. Anche i pitagorici lo dicevano. Secondo loro, appunto, il cosmo era appunto costituito di 10 corpi celesti che ruotando producevano un determinato suono armonico, quindi rappresenta l'armonia, la perfezione, insomma, cosmica. Pertanto, all'interno di questo lockdown in cui sembra che tutti i nostri punti di riferimento siano perduti, in una società impazzita che sembra appunto aver perso i valori e soprattutto il rispetto, non dobbiamo mai dimenticare quindi questa grande competenza chiave, la parola. La parola può salvare la vita, quindi ricordiamoci l'insegnamento del Boccaccio: raccontare può salvare una vita, ma soprattutto abbiamo un potere straordinario che è quello di donare la vita o di toglierla, di ferire oppure di lenire il cuore dell'uomo. Pertanto non perdiamo mai la nostra umanità, ma teniamocela ben stretta.